Allora, siamo sempre con il professor Conte. Il professore diceva appunto, quindi questo è importante, il trattamento che viene uniformato se non altro a livello regionale, importantissimo. Nel decorso poi del tumore ci sono i famosi 5 anni, altra questione che più spesso viene affrontata e non sempre viene compresa appieno dai pazienti. Vediamo un messaggio che è arrivato. Carissima Elena, ringrazio lo IOV per tutto il bene che sta facendo con grande responsabilità da una paziente che ne ha passate tante. Grazie. Questo è fa anche piacere ricevere questi messaggi. Cosa vuol dire? Cosa sono questi 5 anni famosi? Perché 5 anni? Cosa succede nei 5 anni? Cosa succede subito dopo? Non si questa... Bellissima domanda, perché come giustamente lei ha messo in evidenza è una domanda che spesso mette in difficoltà sia il paziente sia il medico. Allora, perché 5 anni? 5 anni perché, per esempio, quando si deve fare una terapia ormonale post-operatoria, normalmente dura 5 anni. In qualche caso in cui il rischio di ripresa di malattia è particolarmente elevato, si può anche arrivare a farla durare più di 5 anni, però diciamo la durata standard è 5 anni. Siccome le terapie ormonali, pur essendo terapie facili, sono una compressa al giorno, qualche disturbo lo possono dare, l'oncologo preferisce tenere sotto controllo la paziente durante questi 5 anni. Cosa succede dopo i 5 anni? Purtroppo, anche se per fortuna oggi la stragrande maggioranza delle donne con tumore della mammella guarisce, ricordiamoci che in Veneto, dove funziona bene lo screening, funziona bene la diagnosi precoce, funzionano bene le breast unit, una donna che si ammali oggi di tumore della mammella in Veneto ha quasi il 90% di probabilità di guarire. Se parliamo di un tumore, che ancora oggi il tumore è spesso chiamata la malattia incurabile, è molto più curabile il tumore della mammella che non l'epatite, che non malattie neurologiche, che non malattie magari che la gente pensa essere molto più facilmente curabili. Quindi la gran parte delle donne guarisce, purtroppo non tutte le donne guariscono, e purtroppo arrivare a 5 anni senza avere evidenza di malattia non è ancora la garanzia assoluta di essere guarita. C'è ancora un rischio che è basso, che diventa più basso quanto più ci si allontana nel tempo. Ma il problema diventa proprio cosa fare a queste donne, perché sono tantissime, sono per fortuna, perché vuol dire che stanno bene, migliaia e migliaia, e se noi oncologi dovessimo sempre continuare a fare le visite di controllo, non avremmo più tempo di prenderci cura delle donne che invece hanno bisogno di un trattamento. E quindi quello che si cerca di fare è, arrivati ai 5 anni, di fare il cosiddetto follow-up a distanza, cioè si dice alla donna: fatti seguire dal medico di medicina generale, al minimo problema torna qua da noi o fatti mandare da noi dal medico di medicina generale. Però non sempre è facile questo. Infatti, non sempre è facile, perché da un lato si instaura con la paziente un rapporto molto forte tra il medico e la paziente. Anche a me fa piacere rivedere, magari una volta all'anno, una donna che ha avuto tumore della mammella, vedere che sta bene, che si è sposata, che ha avuto figli o che è diventata nonna, insomma, vedere che la sua vita ha continuato nella maniera più felice possibile, e per la donna è molto tranquillizzante sapere che il suo oncologo, che l'ha sempre seguita, le dica di nuovo: va tutto bene, ci si rivede tra un anno. Perché lei è operativo, oltre che essere docente, direttore, certo, innanzitutto mi piace fare il dottore, volevo chiedergli sempre di fare il dottore il più assolutamente possibile. Un attimo solo, penso che la sanità veneta sia ottima e che lo IOV ne rappresenti un'eccellenza di cui esserne fieri. Volevo sapere se la regione vi è vicino con tutti gli aiuti possibili, dopo vediamo appunto di rispondere. Intanto grazie sempre per questi complimenti che sicuramente rendono felici tutti quelli che lavorano dentro lo IOV, e che sono, devo dire, sia il personale medico, il personale dedicato alla ricerca, che il personale infermieristico, il personale tecnico amministrativo, molto dedicati al loro lavoro. La Regione ci è vicino, la Regione ha voluto lo IOV e sostiene lo IOV, la Regione ha voluto la rete oncologica e sostiene la rete oncologica, la Regione ha avuto le breast unit e sostiene le breast unit. È chiaro che noi desidereremmo sempre di più, è chiaro che purtroppo, soprattutto in queste fasi, tutti quanti siamo consapevoli che ci sono problematiche urgenti che complicano molto il lavoro, complicano ai politici, anche a noi, e purtroppo anche in sanità questo ha delle conseguenze. C'è molta attenzione giustamente a questa epidemia Covid, c'è molta attenzione
a investire risorse economiche e di personale in questo, e inevitabilmente un po' ne soffrono anche altri settori. Dopo torniamo sul discorso della prevenzione Covid, che interessa anche a molti telespettatori. Come non detto, arriva un altro messaggio. Secondo il parere del professore, qual è il centro più accreditato per il tumore alla prostata nel Veneto? Sono di Padova, ma non ho problemi di spostamento. Perché ha detto tanti tumori, sempre lo IOV o altre strutture? Certo, allora chiaramente dipende, questo signore se ha bisogno di un intervento chirurgico, di radioterapico, eccetera. Allo IOV esiste, ed è molto efficiente e molto professionalmente adeguato, un gruppo oncologico multidisciplinare per il tumore della prostata, dove esattamente per il tumore della prostata si fa lo stesso discorso che ho citato prima per il tumore della mammella. Tutti gli specialisti, l'urologo, il radiologo, il radioterapista, l'antropatologo, l'oncologo medico, insieme esaminano il caso e decidono qual è il miglior percorso terapeutico da offrire al paziente. Quindi sicuramente anche a Padova e allo IOV si può trovare una risposta del tutto adeguata anche per il tumore della prostata. Dicevamo, terminati, 5 anni valgono per tutti i tipi di tumori oppure sono variabili? E dopo i 5 anni lei dice, ovviamente il medico non può più seguirlo suo malgrado, ma anche la cura farmacologica viene a terminare. Certo. Quindi cosa succede? Perché c'è la classica timore, ma il giorno dopo improvvisamente cambia tutto. Allora, i 5 anni non sono uguali per tutti i tumori, vi sono tumori in cui se si arriva a 5 anni dalla diagnosi senza evidenza di malattia si può essere considerati guariti, nel senso che non è praticamente possibile che il tumore si ripresenti. Questo vale ad esempio per i tumori del polmone, vale per i tumori ematologici quali i linfomi, le leucemie, vale per molti tumori genitali come quelli del testicolo, quelli delle ovaie, eccetera. Vi sono altri tumori in cui, ad esempio che ho citato prima, il tumore della mammella, invece alcuni pazienti potrebbero anche recidivare molto più tardivamente, ed è per questo che soprattutto per le donne con tumore della mammella un controllo ogni tanto va sempre fatto, per sempre nell'arco della vita, anche se si cerca sempre più di coinvolgere in questi controlli più tardivi anche i medici di medicina generale, per i motivi che ho detto. Se noi allo IOV dovessimo seguire tutte le donne operate di tumore al seno, avremmo difficoltà a seguire quelle nuove che sviluppano purtroppo un tumore della mammella. Per quanto riguarda la durata del trattamento, già ho detto che la durata standard è 5 anni, perché gli studi hanno dimostrato che con 5 anni di terapia ormonale la probabilità che delle cellule tumorali circolanti attecchiscano nei vari organi e diano metastasi è ridotta in maniera molto molto importante. È chiaro che nelle donne ha un rischio più elevato, che quindi avevano magari un tumore più grosso, un tumore biologicamente più aggressivo, un tumore più esteso ai linfonodi, si cerca di dare anche più di 5 anni di trattamento ormonale, qualche volta si arriva fino a 10 anni di terapia ormonale. In quali situazioni, in quale tipologie di tumore il coinvolgimento è multiorgano, quindi si inizia a parlare di metastasi, anche se il termine fa rabbrividire molto, però coinvolgimento di altri organi, e quali sono gli organi maggiormente coinvolti? Allora, tanto tutte le terapie che noi facciamo, le terapie adjuvanti, quindi quelle dopo la chirurgia e qualche volta anche prima della chirurgia addirittura, a seconda del tipo di tumore, hanno proprio l'obiettivo di eliminare le micrometastasi, cioè quelle metastasi che ancora non siamo in grado di vedere, perché nessun esame ce le può mettere in evidenza. Pensiamo che 1 centimetro cubo, l'unghia del nostro pollice, equivale a 1 miliardo di cellule. Ed è qualcosa di piccolo, anche una tacca alle volte fa difficoltà a vedere 1 centimetro cubo in un organo profondo. Quindi possono essere tantissime le cellule tumorali già presenti, noi facciamo queste terapie proprio per eliminarle, e le terapie adjuvanti sono in grado di eliminare in buona parte dei casi queste micrometastasi. In qualche caso purtroppo, o perché la diagnosi è molto tardiva, quindi sì dal momento della diagnosi, o perché purtroppo negli anni successivi compaiono le metastasi, quindi alla TAC o alla scintigrafia o all'ecografia si vedono i noduli al fegato, le metastasi allo scheletro, le metastasi al polmone. Chiaramente questo è quello che noi cerchiamo di evitare facendo una diagnosi precoce, facendo le terapie adjuvanti. Quando succede, per fortuna oggi abbiamo delle terapie sempre più efficaci che molto spesso riescono a far regredire e a controllare la malattia anche per diversi anni. Si sta cominciando a parlare
per malattie beta-statiche a una cronicizzazione della malattia, quindi non più una malattia che purtroppo... Quindi resta lì e la cellula... Il tumore riesce a essere bloccato dai farmaci, alle volte anche molto a lungo, e questo si traduce in un vantaggio in sopravvivenza molto rilevante. E in qualche caso addirittura molto selezionato sono talmente efficaci queste terapie, e quando le metastasi sono ancora limitate, magari solo in un organo, e sono 1 o 2 metastasi, con anche qui un intervento di squadra si riesce addirittura ad eliminare completamente le metastasi, quindi di nuovo un intervento multidisciplinare. Il chirurgo, il radioterapista, il radiologo interventista elimina quanto più può della metastasi, e i farmaci che noi oncologi utilizziamo ne bloccano l'ulteriore evoluzione. Quindi in qualche caso possiamo addirittura cominciare a parlare di guarigione della malattia metastatica. Sono situazioni ancora molto particolari, però sempre più ci stiamo accorgendo che ci stiamo riuscendo a ottenere anche queste situazioni. Le stesse terapie adiuvanti negli ultimi anni si sono modificate in virtù della ricerca che è stata effettuata? Certamente, la ricerca è fondamentale. Grazie alla ricerca oggi noi siamo in grado di identificare quali sono le caratteristiche biologiche di ogni singolo tumore, identificare i tumori più aggressivi, quelli meno aggressivi, identificare alcune alterazioni specifiche del tumore per cui sono stati sviluppati i cosiddetti farmaci intelligenti o farmaci a bersaglio molecolare, quindi non più come era una volta la chemioterapia, che si usa sempre, per carità. La chemioterapia si usavano sostanze in grado di ammazzare le cellule, e ammazzano purtroppo anche cellule normali, e questa è la tossicità della chemioterapia, però ammazzano più cellule tumorali. Invece i farmaci a bersaglio molecolari sono nati in maniera diversa. Si è prima studiato il tumore, si è capito qual è la caratteristica del tumore che lo rende diverso rispetto alla cellula normale, e si è cercato e si è prodotto un farmaco che interferisca con quella specifica caratteristica del tumore. Quindi sono farmaci molto più mirati, che hanno anche un profilo di effetti secondari sui tessuti normali molto minori, e che in certi casi ha dato dei risultati assolutamente straordinari. Andiamo in pubblicità, ma prima queste cellule che vengono uccise da queste normali chemioterapie poi accorciano la vita del paziente comunque, perché lo danneggiano da altri punti di vista, oppure tutto sommato l'organismo... No, questo è il nostro mestiere, diciamo così, di oncologo medico. È uno specialista internista che sa gestire questi farmaci, a che dosaggio, con quali frequenza, e gestire gli effetti collaterali, e quindi sa rendere tollerabili e non pericolosi farmaci che altrimenti rischierebbero di essere anche pericolosi. Perfetto, la interrompo un attimo, professore, pubblicità, poi torniamo di nuovo con voi.